fastidio, eccoci al soglio, e si deforme qual lo fingeva mai a sé. Che dici? No, perché bella ne fa la mia vendetta. Signore, già il tuo voler si fa mia legge. Al soglio dunque, oh bella, andiamo, sì. Star costei, tantosi prigionier, le mie catene la libertà m'han tolta, ma non già la ragion cosso mia figlia. Più tua figlia non è, mia sposa è assai io. Tua sposa? E non rammenti che un monarca son io, tu un vil pastore. Infelice superbo, so che sei tu il mio schiavo, io il tuo signore. E non toglie fortuna lieto avversa, a te viltà di sangue, a me grandezza. Cerca, prendi una sposa, ai boschi appezza. E tu ardita non parli. Ma bella steglia, e fa che i taccia, o parva. Madre, se vado al trono, e mi soffri in pace. Perfida, indegna figlia! Oh no, si taccia! Stanco son di tue furie, e se il volto d'Asteria non arrestasse il colpo, ne porterebbe il capo tuo alla pena. Eccolo, via, che tardi! Inderno speri, altrimenti placarmi! Incidente funesto, taccia o parli! Vivo avvilito al mir, se non placare. Ora pieghisi a terra il superbo ottomano, e quell'ardito capo mi serva di scavello a dir sul trono. Non mi si accosti alcuno, eccomi io stesso prosteso a terra. Ascendi, ascendi, iniquo, venga pur teco Asteria. E con crudele ed inaudito esempio, oggi si veda il soglio del nemico, sul capo al genitor passar la figlia. Andiamo, Asteria! Ah, mio signor, ti siego, ma il genitore è quel che il passo ingombra. Deco verrò se quel sentier si sgombra. Figlia, che tardi più, t'affretta e premilo presso genitor col piè superbo. Tu mi togli il piacere con essere infelice, e per cui sono quanto schernito più vendicato. Vien meco in un tal suo malnato orgoglio. Andiamo, ma non, signor, per questa pena. Madre, perdon, saprai qual vado al soglio. Andronico, e tu tace, trompisci il tuo tribunno di infido manuel. Ed è tuo figlio, quello. Dei, rivolgiamo altrove, Andronico, le ciglia. Colei di Bajazet, no! Non è figlia. Amico prence, è tempo che ti sia grato il Tamerlano. Asteria mia per te. Per me tu i reni avrai e il greco.